Deler 30 One Design. Vedete, una delle particolarità della barca è la sbasatura delle murate che si spegne poi verso poppa, una grafica scelta dal cantiere, insomma molto particolare. E poi nella parte bassa della prua un volume di dimensioni decisamente importanti per dare sostegno alla barca, soprattutto alle andature portanti con vento forte. Deler 30 One Design.